musica che figo le palle di pieno guarda che bello fare una foto con le palle di pieno era bello veniva bene è un posto nuovo con il DJ dentro il DJ set è un posto nuovo è arrivato Boldi non lo so dov'è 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 Massimo Boldi dov'è Massimo Boldi tutti che aspettano Massimo Boldi è il Massimo Boldi grande Massimo Boldi arriva dove si mette? lì ecco perché ha ritrovato quello perché per lui c'è Massimo Boldi guarda che guardi il corpo di pieno poi si mette a staccuare massimo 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 ti fanno parlare a foto o vado a parlare anche io? se ci fanno parlare a foto o vado a parlare anche io? solo sopra e wow mangio con un alza sì il domani ma họi Massimo voglio può Andiamo a prendere la bella, entro io Aperitivo In un posto nuovo con la musica In piedi Non si vede tanto Guarda che coda, altro che l'assemblamento Guarda che coda Adesso però non mi fanno più entrare Mi sa questa ragazza lì non mi farà più entrare C'è la coda in modo da fare tutta la coda Guarda che casino Tu sei lì? Di fronte a quello lì, davanti a te Ci sono anche queste qua Magari sono impegnate C'era gente davanti che dovete aprire Andiamo lì in piedi, vediamo Grazie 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 Sarà venuto? Sì Finito Si va a casa 9 si va a casa Eh vabbè Tanto non c'è più niente O bevi O non fai niente Se si va a far freddo Mi sono messa la giacca Ho visto Massimo Boldi dal vivo Fantastico In mezzo alle macchine Sono le 9 alle 10 Vado a casa Ci va un'ora per tornare a casa In un posto nuovo In mezzo alle colline In un bar Niente di che C'è il vento C'è il vento Che mi porta via C'è il vento C'ho dei capelli Mamma Non mi conosce nessuno Non mi conosce nessuno Dei capelli di merda C'è il vento Con la maglia di legna La maglia di legna Che di giorno tiene caldo Di sera no Di sera non tiene caldo No non correre Che l'anno non abbiamo nessuna fretta Sono le 9 Non abbiamo Andata bene Hai bevuto la coca cola Stavano per fartene un'altra Sì sì E perché non ti sei spiegata ma No no gli ho detto Devo pagare una coca cola Un bicchiere di coca cola E l'hai pagata? Vieni qui Vieni qui Ma non è per te però E chi te l'ha detto? Con tutta la gente che c'è E mica la ne fanno due volte Non lo vuoi la fermare qui da chi? No non penso Con tutte le persone che ci sono Se la lì ha capito che dovevo berla adesso Andiamo a casa Che bello Che bello